Il diritto di essere umile Sofocle 496-406 a.C. Drammaturgo greco, considerato insieme ad Eschilo ed Euripide uno dei maggiori poeti tragici dell'antica Grecia. In Aiace dice Chi ha con sé la giustizia ha il diritto di essere fiero. Commento Spesso chi ha con sé la giustizia ha invece il diritto di essere umile. Sofocle 506 a.C. Spesso chi ha con sé la giustizia ha invece il diritto di essere fiero.